Cosa? Quella citta, sta cittando, sta cittando Occhi dietro Non prendiamoci in giro, spiamo tutti che 10.000 punti in questa season sono veramente tanti Noto che rispetto alla scorsa season è molto più difficile, ma non so il perché E quindi oggi proveremo ad arrivare a 10.000 punti in arena Ma essendo io un RCN, da tanto che non ve lo faccio vedere Ci sarà un'accoppiata RCN e RCN, quindi avete già capito di chi sto parlando State pronti perché proveremo a tirare delle mine Faremo le rotation pericolose del predagio Con le cozzo e si comincia Andiamo, subito Uno sotto Io arrivo 98 Bad, 120 Bravissimo, bravissimo Ho devastato Ho il cogiuto ragazzi, sto pompa quanto è forte Gunkonato No Crackato Occhio, occhio, occhio Morto, morto, morto No, no, no Ok Me ne vada, me ne vada Questo ti fa fare double pump Prova a sparare col pompa e sparare con questo subito dopo Spara Vabbè non ha senso Cioè io posso fare il double pump con sto pompa? Esattamente Cioè io faccio così? Double pump Occhio Occhio Vai, vai, vai No, vai, vai, vai a restare Oh no, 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 no La macchina 80 blu, uno Cioè, eh, 33 33, 33 Stiamo lì per potenza Morto, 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 bravo Spammo, spammo Metti davanti a me Metti davanti a me Ok, posso Eh E qua 30 blu Un box Crackato Ok, scusa Easy high ground Dov'è? Eh, ci provo 68, 68 Ho finito tutti i mazzi Come gli stanno prendendo Ci guardate rincato? Quanto puoi spiegare? Ci sei, ci sei 3, 2, 1 Vai Non mi ha visto Non mi ha sedito Non mi ha sedito 61 E l'altro Morto Non c'è Come non morto? Non ci credo Non ci credo Sette di vita È davvero duro Uh, attenzione No Ah, peccato Questa è un tetra Ma ce l'ho due Eh, uno ho lettato di brutto L'ho fatto io Non l'ho preso GG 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 Bravo, bravo, bravo Nice Cosa? Quella citta Sta cittando Sta cittando Sta cittando Sta cittando È da me 100 100 l'ho fatto Scoppiato Se la vinci così È recenne gommista Sì, si do più 26 Uno sale Mi sa crancare questo 116 Scoppiato GG Il predaggio Bravo Bravissimo Questo qua non mi sembra molto sveglio Lo dico GG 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 Bravo, predaggio Occhio dietro Non ho capito Aspetta, aspetta, aspetta Devo vedere il replay Tiene l'arco mirato Ti vede? No, non è possibile Non è possibile Non è possibile C'è un player da me Senza armi Chi sono? Morto Sto salendo Sono sopra Sono sopra Sono sopra C'è la cupola Crackato Morto Nice Nice Qua da me Arrivo Morto Morto 180 Oh mio dio GG Bravo, bravo Insieme Scontrato 180 Morto Oh, oh Oh, oh C'è i bravi C'è i bravi qua Quello dell'anime bianca È qua, è qua, qua Premarei agri Premarei agri Preso muro 110 Dead Bravo Morto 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 Solido Sono solidi qua 108 Troppo più forte Poi sì Mettato anche lui Mi devo curare Oddio, che è tutto Mi devo curare Mi devo curare Crackato white L'altro Non questo Non questo Quello da te 65 Crackato questo 180 Dentro Dentro Cade tutto Poverino Nice Easy win Col predaggio Allo spasso Ok, non push Sta curando uno 110 Dead Bravo Crackato Morto, morto Entrambi con lo spasso Entrambi con lo spasso Arrivo, arrivo, arrivo Morto, uno Morto, uno Stai, eccomi qua Sono qua sotto Qua sotto Ok, scino sotto io Che non c'ho più vita 35 test Ha linkato Se spami e basta Lo dink Sotto Stai sotto Qua Stai sotto ancora Qua, qua, qua Esatto Coglione Ti sei mosso all'ultimo Ti sono Mi vengo di qua Morto, morto, morto Mi salto addosso Mi salto Aspetta Non, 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 non Non serve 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 Uno Vieni qua Vieni qua Vieni qua Non è Settato Bravo Non è un raccino Sono messa a coach Sono messa a coach Mi fan cadere Ti collego Ti collego 80 blu Vivo Cosa? Sono davanti Quindi si danno a giocare Che ho preso questi Però 10.000 Mi ero accorto 10.000 10.000 10.000 10.000 10.000 20.000 60.000 10.000 10.000 Scusa Mi è fulconato Che mazzano Quello Controllato Guardato giù No No dead uno No Dead uno No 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 A quest'altro Dead uno Ok Uno è là 35 No Scarico Arrivo Vieni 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 Mi Mimì, tanto mo' cade. Vai, prendi fuoco. 14. E 10.000 punti col predaggio. Attenzione, attenzione. Easy, easy. Troppo easy, troppo easy col predaggio. E 10.000 punti col predaggio.